Giovani, buonasera e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926 per prima cosa iscriviti al canale Gladys. 30 minuti alla chiusura del calciomercato e Victor Osimhen l'ha pigliato in the pack. Mi dispiace dirlo, ma è così. È così. Calenda! Roberto Calenda, dove sei ora? Il giocatore ha tante offerte, il giocatore è richiestissimo in tutte. Dove è Calenda? Fuori rosa! Victor Osimhen resta a Napoli e sicuramente sarà messo fuori rosa. Clamoroso! Il signor Victor Osimhen fuori rosa! E non mi venite a dire che Osimhen sarà rimesso in squadra, perché dicono che c'è stato il devasto fra la società Napoli e Victor Osimhen. C'è stato il devasto. Nato poco si pigliavano a capillo. Clamoroso quello che è successo oggi a Castelvolturno. Clamoroso. Fabrizio Romano ha detto che io in 25 anni mi è arrivata una telefonata da tutte le mie fonti che in 25 anni non hanno mai visto una cosa del genere. In 25 anni non hanno mai visto un giocatore trattato così, nel vero senso della parola, non nel senso trattato a pesci in faccia, ma che nessuna squadra lo vuole, si butta ovunque ma nessuno gli dà quello che vuole. Questo è il karma. Hai fatto il pezzo di merda l'anno scorso, mi hai fatto vincere scudetti, ti ringrazio, ti ringrazierò in eterno. In eterno. Come giocatore sei stato squisito, ma come uomo vali meno di zero. Meno di zero! Hai tenuto una società sotto il tuo controllo, hai voluto fare il pezzo di merda tu e il tuo procuratore fino alla fine e ve lo siete presi nelle pacche. Da qui a gennaio stai fuori rosa! Fuori rosa! Trovati una squadra araba, dammi retta, perché nessuno ti accatti in Europa e nemmeno questi 25 minuti che mancheranno da qui alla fine del calciomercato. Nessuno! Innanzitutto, giovani, buonasera e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale, è gratis. Gruppo Telegram in descrizione, perché chi è iscritto al gruppo Telegram ha tutte queste news in tempo reale. Ma partiamo subito. Detto questo, scusate, tasto like e commento perché sono fondamentali per arrivare ai 9000k. Detto questo, se volete vi potete abbonare da 99 centesimi, solo ed esclusivamente 99 centesimi, non c'è nessun livello superiore, 99 centesimi. Calmi, allora, non sto a ripercorrere tutto quello che è successo questa mattina, perché prima aveva accettato, poi il Napoli ha ritirato l'offerta perché il Napoli chiedeva 5 milioni in più, l'Al-Hilal non li ha accettati, Osimhen aveva l'accordo per 40 milioni e chi per questo sta incazzato, per questo ce l'ha in qua, perché lì ti offrivano 40 milioni. Quanto ti ha offerto il Chelsea? Quanto ti voleva dare il Chelsea, Victor? 4 milioni più bonus, arrivavi a 7. E com'è? Il grande giocatore che vuole lui è richiestissimo, ragazzi, l'ha detto Calenda, come ha detto, è richiestissimo, tutti vogliono Osimhen a grande mercato, perché è Victor, perché di là, perché di qua. Frate, ma chi io voglio Osimhen? Ma chi? Questo deve ringraziare una persona soltanto, perché ha preso 10 milioni a stagione, una sola, Luciano Spalletti, che l'ha fatto fare overpower quella stagione dello scudetto. Ma e non voglio pensare che il Napoli faccia giocare sia Osimhen e Lukaku insieme. Impossibile. Quando chiude il mercato arabo? A ottobre? Da qui ad ottobre ti ha trovato una squadra. Da qui ad ottobre ti devi trovare una squadra e devi levare dai coglioni, perché ora voglio tengo qua. Questo era un video da fare dal cesso, ma lo faremo anche domani, un video dal cesso, non vi preoccupate, arriverà il video dal cesso, non vi preoccupate, ci sarà il video dal cesso, non vi preoccupate. Però questo è il karma, caro Victor, questo è il karma, perché chi vuole troppo nulla stringe, perché è così. Intanto mi stanno tappate le orecchie. Dio mio, che dolore. Quindi, caro Osimhen, l'hai preso bene nelle pacche. E io lo dissi, io questo non se lo compra nessuno.
E ma il Paris Saint-Germain Napoli sta offerto 100 milioni. Ah, non stanno questi 100 milioni. Dove? Ma dove sono questi 100 milioni? Dove? Ma voi avete capito questo quanto chiedeva di ingaggio? Al Paris Saint-Germain 14 milioni. E se vado al Chelsea voglio 10 milioni. Frate, ma stai buono che a capo. Tu ogni 3x2 che te ne vai in Nigeria ti scassa. Frate, ma stai serio? Ma stai facendo serio? Ma chi te dà 8, 9, 10 milioni a stagione? Ma chi te dà? Solo quel coglione di De Laurentiis ti poteva fare sto contratto. Oh, scusatemi, ma ci voleva perché la Red Bull stasa. Poi mi sta facendo ingrippare. Voglio, questa cosa mi sta facendo ingrippare malamente, voglio. Ma malamente. Poi se da qui a mezzanotte arriverà l'ultima offerta che accetta, faremo un altro video dal cesso questa volta, perché va fatto dal cesso. Vabbè. Però, vedi, questo è il karma. Il karma. Oh, Topolino, no, non l'ho ucciso il Topolino, no, è sempre vivo. Questo è il karma. Mamma mia, sto ingacciso, voglio. Poi dico che c'ha la febbre a 38. Questa mattina si è svegliato e sta mettendo gli ultimi denti in fondo, quelli grossi. Febbre a 38, non gli si abbassa nemmeno i cattachipirini. Comunque, stavo dicendo, vedi Victor, chi troppo vuole non la stringe. Io no, non accetto il Chelsea perché mi paga meno. Ma tu devi ringraziare che una società come il Napoli ti dà 10 milioni a stagione. Ed è questa che a me fa incazzare, dare 10 milioni a questo. A un giocatore che 10 milioni non glieli dovevi dare. Davate 8 milioni a Kvara, 7 milioni a Kvara, ero più felice. Anzi, dovete fare questo spaccima di rinnovo di contratto a Kvaratskhelia, voglio. Fate il rinnovo di contratto a Kvara e buttate Osimhen in tribuna. Dov'è Calenda, dove sei? Non parli più, Calenda. Osimhen non è un pacco, può dire la sua in Europa. Sì, la può dire la sua in Europa, ma nessuno gli darà 10 milioni a stagione a Chist. Cioè, Calenda, ma tu hai capito buono? 10 milioni, io voglio 14 milioni al Paris Saint-Germain, 14 milioni. Chi secondo me è un shake da guardare, ma gli do anche 14 milioni a te. Ma stai buono che capi, ma c'è guarda un Mbappé che volevano un sacco di soldi, venga a pigliare a te. Ragazzi, è così, voglio, è così. Osimhen ha fatto una grande figura in merda. Is è il suo procuratore, questo lo dobbiamo dire. Ha fatto una grandissima figura di merda. No, io non vado io vado in Arabia Saudita. Hai aspettato l'ultimo giorno del mercato europeo perché pensavo che il Paris Saint-Germain si presentava con questi 100 milioni, 60 milioni, 14 a te. Invece no, ma il tuo procuratore, amico mio, ma dove sta il tuo procuratore? Il grande Calenda, dove sta Calenda? Che non twitta più, Calenda non twitti più, che è stato? Calenda, bello e buono, non twitti più. Vabbè. Comunque fatemi sapere cosa ne pensate qui sotto nei commenti. Sempre comunque forza in tribuna. 2 anni ti ha fatto 2 anni in tribuna, Osimhen, 2 anni.